Taci, anima stanca di godere e di soffrire, all'uno e all'altro vai rassegnata. Nessuna voce tua odo se ascolto, non di rimpianto per la miserabile giovinezza, non d'ira o di speranza, e neppure di tedio. Giaci come il corpo, ammutolita, tutta piena d'una rassegnazione disperata. Non ci stupiremmo, non è vero, mi anima, se il cuore si fermasse, sospeso se ci fosse il fiato. Invece camminiamo, camminiamo io e te come sonnambuli. E gli alberi sono alberi, le case sono case, le donne che passano sono donne, e tutto è quello che è, soltanto quel che è. La vicenda di gioia e di dolore non ci tocca. Perduto ha la voce la sirena del mondo, e il mondo è un grande deserto. Nel deserto io guardo con asciutti occhi me stesso. La poesia che vi propongo quest'oggi risale al 1914, ed è la lirica d'apertura di Pianissimo, la seconda raccolta di poesie di Camillo Sbarbaro, poeta ligure nato a Santa Margherita Ligure nel lontano 1888. Un poeta certo non celeberrimo, conosciuto da pochi, ma che a mio avviso merita di essere riscoperto e ristudiato, anche perché, tra gli altri motivi, potremmo indicarne uno significativo. Fu uno dei poeti più amati dal grandissimo Eugenio Montale, anche gli Ligure, che esordirà la letteratura pochi anni dopo, nel 1925, con Ossi di Seppia. Rileggiamo questa bella poesia che è al tempo stesso un manifesto dell'autore, scritta in versi liberi, con una certa prevalenza di versi andecasillabi. Struttura piuttosto semplice, tre strofe in tutto, andiamo a rileggerli insieme. Partiamo dalla prima. Taci, anima stanca di godere e di soffrire. La poesia si apre con questa affermazione, anzi con questo comando, con un ordine. La poesia è una sorta di dialogo, di dialogo impossibile, dice il poeta a riga 16, fra io e te, fra se stesso e la sua anima, e la sua anima è definita con l'aggettivo stanca a riga 1. È un'anima che deve restare in silenzio, taci, anima stanca, ma stanca di che cosa? Tanto di godere quanto di soffrire. Stanca tanto delle cose belle quanto delle cose brutte della vita. Infatti la parentesi precisa, al verso 2, all'uno e all'altro vai rassegnata. È un'anima stanca che ha goduto e che ha sofferto, e che ormai si abbandona alla rassegnazione. Nessuna voce tua, odo se ascolto. Dicevamo, un dialogo impossibile fra il poeta e se stesso, fra il poeta e la propria anima. Il poeta si mette in ascolto, ma non sente più nulla, la sua anima è come muta. Non di rimpianto, per la miserabile giovinezza, non di ira o di speranza, e neppure di tedio. Tutto sembra scomparso dall'anima del poeta, sia ciò che riguarda il passato, il rimpianto, l'ira, sia ciò che riguarda il futuro, la speranza, sia ciò che riguarda il presente, il tedio, la noia, termine leopardiano. Dunque, o anima, giaci come il corpo, ammutolita, tutta piena di una rassegnazione disperata. Ecco una delle frasi simbolo di questa lirica di sbarbaro. La sua anima deve abbandonarsi a una disperata rassegnazione. Passiamo alla seconda strofa. Non ci stupiremmo, non è vero mia anima, se il cuore si fermasse, sospeso se ci fosse il fiato. Non ci sarebbe da parte del poeta nessuno stupore, nessuno meraviglia, se la morte arrivasse improvvisamente. La sua anima è già morta, ciò che manca è la morte del corpo, e dunque il cuore potrebbe anche fermarsi da un istante all'altro e non cambierebbe nulla. Invece, invece camminiamo, rega 15. Camminiamo io e te come sunnambuli. La vita diventa al tempo stesso un sogno, un incubo, è un sogno privo di significato, come sunnambuli. Ci muoviamo senza meta, senza una direzione precisa. E gli alberi sono alberi, le case sono case, le donne che passano sono donne, e tutto è quello che è, soltanto quel che è. Qui non c'è quasi più nessuna differenza fra prosa e poesia, è una sorta di prosa d'arte, di prosa lirica. Tutto è semplicemente ciò che è. Non c'è più alcuna illusione, alcuna speranza, tutto è disillusione. Un albero è semplicemente un albero, una casa è soltanto una casa, le donne sono semplicemente donne e così via. Tutto è soltanto quello che è. Nessuna illusione metafisica, nessuna speranza per il futuro. La realtà è solo se stessa. E poi la terza ed ultima più breve strofa che chiude la lirica. La vicenda di gioia e di dolore non ci tocca. Qui la poesia si chiude tornando al principio. All'inizio, alle righe 1 e 2, si parlava di godere e soffrire. Ora si torna a parlare di gioia e di dolore. Ma queste vicende, l'alternanza di bello e di brutto, di gioia e di dolore, non ci sfiorano, non ci toccano neanche più. Perduto ha la voce la sirena del mondo. Anche qui una ripresa della parte iniziale. Al verso 4, nessuna voce tua odo se ascolto, qui perduto ha la voce la sirena del mondo. E il mondo stesso è un grande deserto. Qui una serie di metafore. La sirena tentatrice che ha perso la voce. Il mondo non ha più, per me, dice il poeta, nessuna attrattiva, nessuna bellezza. Il mondo è diventato un grande deserto. E in questo deserto, la conclusione, versi 25 e 26, in questo deserto io guardo con asciutti occhi me stesso. Una poesia piena di riferimenti alla voce, ma è una voce che ha perso la sua forza, è una voce che non sa più parlare, di riferimenti alla vista. Io cammino, osservo il mondo intorno a me e non vedo più nulla. Ormai questo mondo, desertico, lo guardo con asciutti occhi, senza neanche più la voglia o l'intenzione di piangere, perché tutto ha perso di significato. Tutto è diventato come insignificante e inesistente. complesse, al tempo stesso semplice, ricchissima di termini e al tempo stesso quasi elementare, questa poesia d'apertura di Sbarbaro di Pianissimo, del 1914. C'è molto del suo pensiero, è una buona sintesi del pensiero di questo poeta, e in fondo c'è molto di quello che sarà un suo, per così dire, grande allievo e prosecutore, cioè Eugenio Montale. Pensate a come Montali in Ossi di Seppia descriverà il paesaggio ligure, nel caldo canicolare del pomeriggio estivo, un mondo quasi desertico, e questa poesia di Sbarbaro, lo ripeto, si chiude proprio con queste parole. Il mondo è un grande deserto, e nel deserto io guardo con asciutti occhi me stesso. Vi ringrazio per l'attenzione e concludo rileggendo la poesia. Prima di farlo, come sempre, vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al mio canale YouTube. Taci, anima stanca di godere e di soffrire, all'uno e all'altro vai rassegnata. Nessuna voce tua odo se ascolto, non di rimpianto per la miserabile giovinezza, non di ira o di speranza, e neppure di tedio. Giaci come il corpo, ammutolita, tutta piena ad una rassegnazione disperata. Non ci stupiremmo, non è vero, mi anima, se il cuore si fermasse, sospeso se ci fosse il fiato. Invece camminiamo, camminiamo io e te come sonnambuli, e gli alberi sono alberi, le case sono case, le donne che passano sono donne, e tutto è quello che è, soltanto quel che è. La vicenda di gioia e di dolore non ci tocca, perduto ha la voce la sirena del mondo, e il mondo è un grande deserto. Nel deserto io guardo con asciutti occhi me stesso.